Aaaaaaah! Qualche tempo dopo che nasceste tu e tuo fratello, vostro padre e io divorziamo. Ci brindemmo un figlio per uno. A me è toccata la seconda scelta. Ho un fratello gemello. Fratello gemello? Gemello? Il mio fratello! Mio fratello! Finalmente ti conosco! Oh, che imbarazzo, è sicurante! Allora, come ti vanno a fare? Ahah, benone! Come hai potuto permettere che Baltasar Pratt se la sfignasse? Sei licenziato! Alla grande! Un successone! Ti ho portato qui per continuare attività di famiglia. Cattiveria in tuo sangue! Segru, col poppe! Quella vita è alle spalle! Io capisco! Chissà cosa fa questo! Porca maletta! Dai, torna ad essere cattivo! Niente male! Oggi cosa avete fatto? Compro questi cecchi! Niente! Addio! Ciao, gru! Guarda un po'! Cosa? Oh, ragazze! E' giusto! Andato! Aspettiamo da parecchio, possiamo... No, no, no! Porta il conno di un unicarno! Io ne ho visto uno! Era morbidoso! Era molto morbidoso che io poteva morire! Ol' Lavorare, lo spurtrofino di un Perchettino... ...i ment. Ja. Milena! Non posso forma! I bet I'm so bad Guaranteed I'll be the greatest thing you'll ever have Go from the hunky band or the kissy face Please I think I'm so bad